non venirvi adosso ammazzami si ma che va a fare dai vieni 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 ancora vieni ancora ancora non fa niente dai vai vai dai cancello che puoi dire di aver fatto la cascatella in avanti ancora in avanti fermo fermo pauso tagli e buttati avanti così mi fa puteti avanti vai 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 vedi lui come fa fai la buona spissione oh chiude e risgancia spingalo non più vai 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 a Plaid pensavo che abbia cambiato moto spero di non prenderti va che ti salta addosso vieni di qua a zero però dovresti fargli un po' di scuola ma va? a tutti almeno a salire una cosa del genere almeno arrivare qua ti fa paura la location e basta è che quello lì l'ho staccato io che pensavo di riuscire a e invece è rimasto lì vai Seve lui ce l'ha imbracca qua vieni su a zero davvero c'è ancora zero ti ha fregato il sasso Seve vai se spogli lì vai se spogli lì hai preso il sasso buono possiamo andare non è un bravo si eh ma porco lì ma porco lì mi sa stai chiuso lì no a quell'ora lo devi fare eh ma hai preso col dietro ti ha girato quell'attimo quando gli hai dato ti è sigolata lì qua eh qua è qua è qua è qua è salta su scendi fermati lì da lì parti normale qua è via ma via però no e adesso come dai come dai non si può trainare la moto ah ma è tutta questa che vedi perché eh che cavolo vai adesso puoi portarla via se no gli resta spampi guai appena appoggi il davanti la lasci correre giù dopo devi andare e tu ti sei fermato qua devi entrare in prima prima eh prima eh non ma che cazzo ti serve dai fiappala guai eh ma perché ma perché non gli dai ma perché non gli dai perché io se vado continuo fiappala ma va dai scappa la frizione scappa la frizione non lasciarla che questa se la lasci figaro ci ammazza tutti si ci si diopri più guarda qui guarda qui guarda qui guarda qui ma continua